Lei è il signor Lalle Francesco, consapevole della responsabilità che assume col giuramento, giuri di dire tutta la verità e null'altro che la verità. Dica lo giuro. Si accomodi. Allora le diamo lettura delle dichiarazioni che lei ha reso al giudice istruttore. Le ascolti, poi ci dirà se ha qualcosa da modificare e se le conferma. Dunque, il 20 gennaio dell'87, nel procedimento numero 987A, lei ha reso le seguenti dichiarazioni. Per quanto concerne le mie conoscenze delle vicende di Francesco Pazienza, ho già deposto dinanzi al dottor Sica ed anche in sede dibattimentale a Roma. Non posso pertanto che riportarmi sostanzialmente a quanto ho già detto in quelle sedi. Io le notizie che ricevetti le passai a Cogliandro. Espressi a Cogliandro anche le mie personali deduzioni, oltre che i fatti. Anche Cogliandro, parlando con me, esprimeva le sue valutazioni su Pazienza. È un fatto che Pazienza era legato a Musumeci e che l'ufficio di Musumeci era sempre aperto per Pazienza, che vi si fermava normalmente. Non so dire il perché questo legame, che però era strettissimo e noto a tutti. Basterebbe sentire il piantone che portava il caffè per avere la prova che Pazienza e Musumeci stavano assieme. È anche un fatto che i comportamenti di Pazienza, il quale si metteva molto in mostra, hanno ad un certo punto preoccupato varie persone, tra cui lo stesso Santo Vito. Anche Giovannone non vedeva di buon occhio il Pazienza perché riteneva i suoi atteggiamenti eccessivi e poco consoni alla professionalità di chi opera in un certo settore. Per quanto concerne la carriera di Pazienza, prima del suo inserimento al SISMI, è difficile avere notizie precise e concrete. Posso tuttavia sintetizzare lo sviluppo del personaggio nel seguente modo. Il padre di Pazienza è in effetti titolare dell'USEA, azienda specializzata nella fabbricazione di apparecchiature per sommergibili. Quindi è inevitabile che tale azienda operi sotto costante controllo dei servizi di sicurezza. È anche un fatto che il padre di Pazienza, attraverso l'USEA, era legato all'ammiraglio Tomasuolo, che poi giudicò ed assolse in sede disciplinare militari piduisti, tra cui Musumeci. Io so, perché me lo disse spesso Pazienza, che dopo aver terminato gli studi egli si recò in Francia divenendo collaboratore del comandante Cousteau. È noto che il comandante Cousteau, nell'ambito delle sue ricerche oceanografiche, viene in possesso di notizie di grande importanza strategica in relazione alle risorse marine nel loro complesso, noduli metallici, idrocarburi, risorse alimentari, ma anche di importanza più ampia come quelle sulle correnti marine o di diretto rilievo sul piano militare come quelle legate al comportamento dell'uomo in profondità, eccetera. Essendo la Francia un paese alleato, è ragionevole pensare che Pazienza abbia svolto compiti di osservatore presso il comandante Cousteau per conto dell'Italia. Se egli ha lavorato per conto del SISMI in quel periodo, non è tuttavia possibile rinvenire tracce documentali perché l'organizzazione prevede che appunto non sia lasciata alcuna traccia dell'attività di un agente proprio per evitare di essere scoperti. In ogni caso, ad ogni sostituzione del capo di servizio la documentazione viene distrutta. So che poi Pazienza è passato a lavorare per le condotte d'acqua di Loris Corbi, con cui del resto aveva avuto rapporti già nel 76-77. Colpisce che le condotte siano rette da una persona che è stata iscritta alla P2 e che opera in un settore, quello delle condotte, oltre che in tante altre attività. Condotte sottomarine, oltre che in tante altre attività. So che proprio i rapporti con le condotte d'acqua hanno permesso a Pazienza di rafforzare le sue conoscenze nel mondo arabo e soprattutto in Iran. In effetti non sono a conoscenza di nessuna attività di Pazienza come consulente finanziario internazionale. Credo di non dire cosa già azzardata, ma per quanto ne so, nessuno ha sentito parlare di Pazienza come operatore finanziario. Per quanto riguarda i rapporti con l'Edin, fu Pazienza a presentarmelo nel 1980. A me non riuscì simpatico perché mi sembrava che si desse molte arie. Debbo anche dire però che fui colpito dalla disinvoltura con cui si muoveva. Del resto in quel periodo la diplomazia americana a Roma era praticamente inesistente per la debolezza dell'amministrazione Carter e l'Edin era divenuto un interlocutore privilegiato. L'Edin era una specie di plenipotenziario, poiché anche a livello politico tutti sapevano che di lì a poco i repubblicani avrebbero sostituito i democratici alla Casa Bianca. Per quanto concerne i rapporti di Pazienza con Gelli non so dire nulla. Evidentemente all'interno del SISMI Gelli veniva tenuto coperto. Nessuno di noi l'ha mai conosciuto né visto. Potrà sembrare strano, ma io ne ho sentito parlare per la prima volta quando rilasciò la nota intervista a Maurizio Costanzo. A domanda del pubblico ministero posso invece ribadire che Pazienza viene al SISMI non più tardi della fine del 78, inizio del 79. Per essere più precisi nei ricordi, la cosa avvenne pochi mesi dopo che Santo Vito era stato insediato al SISMI, insediamento che avvenne agli inizi del 78.
Non posso avere alcun dubbio in merito perché tutti coloro che erano al sisma in quel periodo possono testimoniare, e cioè che Pazienza cominciò a frequentare i sismi pochi mesi dopo l'insediamento di Santo Vito. Io Pazienza lo conobbi perché, andando io quotidianamente alla rassegna stampa a Santo Vito, lo vedevo spesso in anticamera. Va detto che dall'anticamera si va anche nell'ufficio di Musumeci. Pertanto ho spesso visto anche quest'ultimo, anche se meno di Pazienza, perché Musumeci aveva il suo ufficio. Lei conferma queste dichiarazioni? Ci sono domande da fare? Vorrei chiedere al teste Lalle se per la sua esperienza e per quanto ha dichiarato in questo verbale sia ragionevole affermare che necessariamente un fascicolo intestato a Pazienza Francesco sia esistito all'interno del Sismi e non sia stato mai più rinvenuto. Risulta che esistesse un fascicolo di Pazienza? Avrebbe dovuto esistere, Presidente, un fascicolo di Pazienza. Degli altri che erano nella stessa condizione di Pazienza esisteva? Cioè collaboratori esterni, diciamo. Ma vede, bisogna distinguere un po' nel problema, cioè c'è chiaramente i dati personali, notizie di carattere generale possono anche esserci, però se questa persona ha fatto delle operazioni, soprattutto delle operazioni che coinvolgono anche terze persone, soprattutto se coinvolgono terze persone all'estero, chiaramente in genere, per quanto mi consta, deve essere distrutta. Deve essere distrutto dopo quanto tempo? Alla fine quando va via il direttore o prima? In genere quando va via il direttore, compreso anche eventuali dati amministrativi, eccetera. Lei è il professor Franco Ferracuti, consapevole della responsabilità che col giuramento assume, giuri di dire tutta la verità, null'altro che la verità. Dica lo giuro. Si accomodi, professore. Lei è nato a Monottone, in provincia di Ascoli Piceno, Sì. il giorno 1 aprile 27, esatto? Sì. È residente a Roma. Sì. Le leggo le dichiarazioni che lei ha reso il giorno 21 novembre dell'85 al procuratore della Repubblica di Bologna. Sono stato convocato alla Repubblica di Bologna. Sono stato convocato tra il gennaio e il febbraio 85 come testimone da questo ufficio nel procedimento penale a carico di Gelli Licio ed altri. Ragioni di lavoro mi impedirono a suo tempo di presentarmi, avendomi tenuto lontano dall'Italia per diversi mesi. Ecco perché, rientrato in Italia per qualche tempo, ho chiesto di essere ricevuto per fornire tutte le delucidazioni che mi verranno richieste. Prendo atto che l'ufficio mi riferisce che talune domande verteranno su fatti delicati che potrebbero coinvolgere in responsabilità anche di carattere penale. Prendo atto di ciò, ma ribadisco che mi sono presentato proprio al fine di fornire tutti i chiarimenti relativi ai miei rapporti con vari ambienti da me frequentati. Ricordo innanzitutto che io sono stato fra le poche persone ad avere realmente ammesso la propria appartenenza alla P2. Sono entrato a far parte della P2 nel febbraio-marzo 80, presentato dal collega Mario Ceccherini, toscano. Fu iniziato dal Gelli in presenza del professor Gamberini, storico della massoneria, e dal generale Picchiotti. Io stesso, sulla scheda di adesione alla P2, mi definii consulente del Ministero dell'Interno e nessuno mi chiese spiegazioni, poiché evidentemente erano già al corrente della mia attività. Peraltro io e il generale Grassini eravamo gli unici interni al SISDE privi di copertura. Il generale Grassini in quanto ne era il direttore ed io poiché svolgevo il compito di selezionatore degli aspiranti alle assunzioni civili presso il SISDE. Effettivamente prestai al collega Aldo Semerari un giubbotto antiproiettile. Ciò accadde ai primi di luglio 1980. Ricordo che 1 o 2 giorni prima il quotidiano Paese Sera aveva pubblicato la notizia che il professor Semerari era coinvolto nell'omicidio del giudice Amato. 1 o 2 giorni dopo tale notizia il Semerari si presentò a casa mia in stato di ira ed irritazione. Mi disse che temeva di essere ucciso dalle Brigate Rosse e chiese protezione del SISDE. Gli dissi che il servizio non forniva protezioni agli estranei e gli consegnai per sicurezza personale un giubbotto antiproiettile bianco di provenienza americana di concezione nuova. Lo avevo con me anche perché io all'epoca mi occupavo di individuare nuove tecnologie di interesse per il SISDE. Il giubbotto lo consegnai all'insaputo del generale Grassini.
Che io sappia, il professor Semerari, pur essendo massone, mi diceva infatti che era iscritto alla loggia Pitagora molti anni prima. Al momento dell'arresto non era iscritto alla massoneria o alla P2, ciò dico sulla base di quanto egli stesso mi rivelò dopo l'arresto e la scarcerazione. Mi riferì infatti che tutto l'equivoco era sorto a seguito della errata lettura su un appunto del suo diario, poiché si era letto Gelli anziché Gilli, e cioè un suo collega di università all'epoca ordinario a Torino. Andai a far visita in una occasione al Semerari quando era degente al San Camillo durante la sua detenzione. Lo trovai in un gravissimo stato di nevrosi fobico-ossessiva. Preciso poi che tra me e il professor Semerari non vi erano affinità politiche né di carattere scientifico, anche se abbiamo svolto insieme talune perizie e 2 relazioni scientifiche. Nel 1978, 2 giorni dopo il sequestro dell'onorevole Moro, fui contattato dall'allora ministra dell'Interno, onorevole Cossiga, persona che non conoscevo affatto, che mi chiese di andare da lui e quindi mi propose di far parte di un comitato tecnico che seguisse il sequestro dell'onorevole Moro. Quando si concluse il sequestro fu lo stesso ministro degli Interni che mi chiese di entrare a far parte degli organismi SISDE o SISMI a mia scelta. Allora in fase di organizzazione conoscevo sia il generale Grassini che il generale Santovito e preferii entrare a far parte del SISDE poiché diretto da un ufficiale dell'Arma. Poiché ero incaricato di rapporti con l'ambasciata americana, ciò comportò che io mi incontrassi con esponenti della CIA e dell'FBI. Non ho mai saputo, se non alla pubblicazione delle liste, della iscrizione alla P2 del generale Santovito, del ministro Sarti, del dottor Cioppa, persone che peraltro conoscevo. Seppi dell'iscrizione alla P2 del generale Grassini solo successivamente alla mia. Subito dopo il ritrovamento del cadavere dell'onorevole Moro venni invitato ad una conferenza di un'associazione di capi di polizia di cui faccio parte. Subito dopo fui avvicinato da un certo Michael Ledin, all'epoca dipendente di una ditta privata, ICSS, facente capo alla Georgetown International di Washington. Il Ledin mi propose un aiuto, una collaborazione permanente per affrontare il problema del terrorismo in Italia. Mi precisò che la giornalista Claire Sterling avrebbe avuto il ruolo di corriere fra SISDE e il centro di cui faceva parte, poiché dello stesso centro facevano parte anche Kissinger e Alexander Haig, nonché l'ex vice direttore della CIA Klein, e poiché nel 1978 vi era l'amministrazione democratica Carter, consigliai il generale Grassini a non accettare tale offerta di collaborazione, sia perché insospettito dalla infima somma richiestami, $200.000, sia per la mancanza delle strutture tecniche del centro, sia perché saremmo entrati potenzialmente in contrasto con l'intera amministrazione Carter.